Scusate la 27 venida e il flaggo iscriviti a me tambien come sarà il bebe? si mirando por la regga cuba sul si non non No mi disposto ne quando passiamo il sedano. No, tampoco. No, è la misma 57 che è... Mira, 43, no te lo dici? Uhuh. Che stava per il costo, no? Ya. Anche lo tenia qui, a l'alba del nordese. Si. D'accordo qui? Questa è troppo caro. Voi entra... E' un po' più difficile. Forza mi precioso. E' un po' più difficile. E' un tipo camionetto. E' un po' più difficile. E' un po' più difficile. E' un po' più difficile. E' un po' più difficile.